Presentate le liste per le prossime elezioni amministrative di Sulmona, suddivise a supporto dei quattro candidati alla carica di sindaco. Vittorio Masci per il centro-destra, con quattro liste. Lega, Fratelli d'Italia, Forza Italia, lista Masci, sindaco. Gianfranco Di Piero per il centro-sinistra, con cinque liste. Partito Democratico, Movimento 5 Stelle, Sulmona Libra e Forte, SBIC Sulmona Bene in Comune e Intesa per Sulmona. Andrea Gerosolimo, con sette liste. Territorio futuro, i Democratici, Fare Sulmona, Sulmona al centro, Avanti Sulmona, Sulmonarte e il popolo di Sulmona. E Elisabetta Bianchi, che si presenta con una sola lista. In totale sono 17 le liste che porteranno in campagna elettorale oltre 300 candidati. Non sarà candidata il sindaco uscente, Anna Maria Casini, né come sindaco né come consigliera comunale. Numerosi sono gli ex consiglieri e assessori della vecchia amministrazione che si ripresentano nelle liste a queste elezioni comunali.